Oggi la manovra sia proprio l'esatto contrario di quello che si doveva fare. Abbiamo un problema di diseguaglianza e invece la stiamo accentuando proprio grazie a causa di questi interventi. Le promesse della campagna elettorale non si sono tramutate in azioni concrete per le fasce sociali più umili che pur all'esecutivo targato Meloni avevano dato il proprio consenso. La manovra non ha inciso sulle pensioni né sulla perdita di potere d'acquisto e ha sollevato mugugni da Confindustria alla Corte dei Conti e soprattutto ai sindacati che per questo hanno proclamato uno stop di 5 giorni diversificato fra regioni. Oggi è toccato al Veneto, in provincia di Belluno la CGIL ha manifestato davanti alla Epta Costan, l'azienda simbolo dell'autunno caldo del territorio montano che ha appena lasciato a casa con un SMS 112 persone. Persone che, non dimentichiamolo, hanno delle storie, hanno delle famiglie, hanno necessità di portare a casa un salario dignitoso e di non essere sempre in ansia a fine mese per un rinnovo del contratto che non si sa se arriva o non arriva. Per quello che siamo qua in zona industriale alimana è quello della precarietà. La reintroduzione dei voucher è proprio esattamente la voglia di costruire un mondo del lavoro basato sulla precarietà, basato sui bassi diritti, anzi sull'annullamento dei diritti. Quasi un centinaio di persone al presidio in rappresentanza delle aziende del territorio. I lavoratori sono quelli che purtroppo risentono della situazione, come sempre l'ultima ruota del carro. Senza la visione di alcun correttivo, difficile intravedere il futuro anche per chi lavora in Luxottica. Noi chiediamo che ci sia un supporto economico e sociale alle categorie più deboli. Esempio, da dove proveniamo noi, da Luxottica, nel territorio viene vista come un'azienda privilegiata, quando in realtà nel quotidiano abbiamo centinaia di famiglie in difficoltà.